Lo giorno se n'andava e l'aere bruno toglieva gli animai che sono in terra dalle fatiche loro, e io, soluno, m'apparecchiava a sostener la guerra sì del cammino e sì della pietade che ritrarrà la mente che non erra. Il giorno se ne andava, via, e l'imbrunire toglieva, sottraeva gli animali, esseri dotati di anima, che sono in terra dalle loro fatiche. E io da solo mi apparecchiavo, disponevo, a sostenere la guerra del cammino così come della pietà, che ritrarrà, rappresenterà la mente, memoria, mens, che non erra, sbaglia. Nel canto precedente l'indicazione temporale era la notte che io passai con tanta pietà, che poi era stata superata dal tempera dal principio del mattino. Insomma, superata la notte, era arrivata l'alba dell'equinozio di primavera. Da lì incontrai altre due fiere e poi Virgilio. Ma qui il secondo canto inizia dicendo che il giorno di quell'alba andava verso la sua conclusione. Lo giorno se ne andava. Il cielo stava ridiventando scuro. Quando cala il sole, gli animali, ancora una volta termine ambiguo come il precedente, gli animali a cui la lupa s'ammoglia, ancora una volta col senso restrittivo di esseri dotati di anima razionale, che si ammogliano e faticano, gli esseri umani insomma, che sono in terra, smettono di faticare. Nel convivio scrivo: solamente l'uomo intra gli animali, parla e ha reggimenti e atti, ammogliarsi, faticare, che si dicono razionali, perciò, che solo egli ha in sé ragione. Sì, perché ci sono anche degli animali uomini che non sono in terra, ma nell'aldilà appunto, e questi non hanno bisogno di faticare. Una fatica che è una punizione divina, derivante dal primo atto di ribellione degli uomini nei confronti di Dio. Nello Genesi, che per aver mangiato il frutto, non c'è scritto quale specifico frutto esso sia, la parola mela non è mai scritta, mentre compare la parola fico, di uno dei due alberi proibiti dell'Eden, fu condannato a con fatica ne ricaverai dalla terra, appunto, il cibo per tutti i giorni della tua vita. Ciò supportato anche da altri riferimenti quali animal, grazioso e benigno, di Inferno 5 riferito a me, e anche da fatica, termine che uso più volte, riferito all'attività umana, in Inferno 34, Purgatorio 11, Paradiso 15 e appunto Convivio e Genesi. Purgatorio 25. Un'alma sola che vive e sente e sé in sé rigira. L'anima delle piante è solo vegetativa, l'anima di tutti gli animali è vegetativa e sensitiva, l'anima degli animali uomini è vegetativa, sensitiva e cosciente. I primi versi sono citazione virgiliana dall'Eneida. Era notte e su tutta la terra in un sonno profondo erano immersi gli animali stanchi. Terra rima con guerra ed erra, tre concetti riguardanti le attività umane, non certo l'eternità celeste e chi risiede lì felicemente. Lì il tempo, terra, la storia, non conta. La guerra non c'è, anzi la diversità rende dolce armonia tra queste rote, Paradiso 6. E ogni beato dice la verità. Alma beata non poria mentire. Paradiso 4. Come la mia memoria che scrive questo libro. E io solo uno, da solo, o meglio, sono con Virgilio, ci ho parlato e ci parlerò tra poco, ma sono da solo, contrapposizione evidenziata in un solo endecasillabo dalle fatiche loro e io solo uno. Loro, gli altri, tutti gli altri, con la sera smettono di faticare. Al contrario, io, solo io, mi sto preparando non solo alle fatiche, ma a una guerra. Continua questo assiduo ripetersi di mi, io e verbi coniugati in prima persona.
io da solo, con il mio corpo, cammin, e con il mio animo, pietade, sto facendo questa guerra, termine fortissimo per descrivere un viaggio esteriore e interiore. Un viaggio interiore che non può che non avvenire da solo. Virgilio è fondamentale, quel chi per lungo silenzio parea fioco che è tornato a parlarmi. Come fondamentali saranno i confronti che avrò con chi incontrerò, ma alla base di tutto resta quel mi ritrovai, sempre io, solo uno, nonostante l'ultimo verso del primo canto rimanga allor si mosse Virgilio, quindi letteralmente un altro, e io li tenni dietro, e il penultimo verso di questo secondo canto sarà così li dissi io, e poi che mosso fue lui, Virgilio. Per spiegare sia il termine apparecchiarsi, cioè disporsi, che pietate, uso un passo del convivio. Pietate non è passione, anzi è una nobile disposizione d'animo, apparecchiata, disposta, di ricevere amore, misericordia e altre caritative passioni. Cammin e pietate, di nuovo un viaggio corporale e spirituale. Tra poco Virgilio mi dirà che una donna gli ha detto nella diserta piaggia è impedito sì nel cammin, e ricordo che nel mezzo del cammin è proprio l'inizio del primo canto, e cammino alto e silvestro la fine di questo. Sì del cammino e sì della pietate non possono considerarsi due riferimenti al solo viaggio infernale. Il mezzo del cammin non è di certo riferito all'inferno, ma alla nostra vita. E riguardo a pietate, tra poco scriverò o pietosa colei che mi soccorse, riferito a una beata, e anticipo che in Inferno 20 si dirà qui vive la pietà quando è ben morta. La mente non sbaglierà, riporterà esattamente ciò che io ho visto in quel viaggio che ho già svolto e che adesso sto scrivendo. La mente non erra. Scriverò esattamente ciò che ho fisicamente visto e moralmente vissuto in questa esperienza. O muse, o alto ingegno, or m'aiutate, o mente che scrivesti ciò che io vidi, qui si parrà la tua nobilitate. O muse, o alto ingegno, aiutatemi ora, o mente che hai scritto in me ciò che io vidi nel viaggio, qui si rivelerà la tua nobiltà. Invocazione alle muse tipica degli inizi delle opere classiche. Lo fa lo stesso Virgilio nell'Eneida e Orazio nell'Ars Poetica. E che ritornerà sempre in crescendo anche in Purgatorio 1 e Paradiso 1. Ma anche il chiedere aiuto al proprio alto ingegno, che esalta la qualità superiore della mente, è ripreso dai classici, quali Ovidio e Lucano nella Farsalia. Io avrò bisogno sia della sapienza divina, muse, che della mia razionale, ingegno, che della mente che veramente ha visto, per scrivere in questo volume ciò che appunto precedentemente è stato scritto dentro di me nel libro della memoria, per citare anche la mia vita nova e altre mie rime. L'invocazione alle muse di questo canto diventa invocazione ad Apollo in Paradiso 1, dove anche lì scrivo «O buono Apollo, all'ultimo lavoro, scrittura del Paradiso, fammi del tuo valor sì fatto vaso, come dimandi a dar l'amato all'oro». Quindi anche lì la richiesta esplicita di aiuto dall'alto, ma anche alle proprie capacità per svolgere il compito di ritrarre ciò che io vidi. Per anticipare la crescente importanza che do alle invocazioni presenti all'inizio di ogni canzone, qui in Inferno 2 ci sono 2 terzine introduttive e una di invocazione alle muse. In Purgatorio 1 ci sono 2 terzine introduttive e 2 di invocazione alle sante muse. In Paradiso 1 ci sono 4 terzine introduttive e 8 di invocazione al buono Apollo. Parrà per rivelerà, in questo caso la nobiltà, termine che uso con un'accezione decisamente positiva. In Paradiso 33 Maria è colei che l'umana natura nobilitasti. Nel convivio spiego che per nobilitade si intende perfezione di propria natura in ciascuna cosa. Io cominciai, poeta che mi guidi,
guarda la mia virtù se l'è possente, prima che all'alto passo tu mi fidi. Io cominciai, poeta che mi guidi, guarda se è possente la mia virtù, il mio valore, prima che tu all'alto, contemporaneamente alto e profondo, passaggio difficile, mi affidi. Ma io? Ecco il dubbio. Ma io che fino alla notte precedente ero in una selva oscura e che adesso, la sera successiva, mi sto incamminando con Virgilio in un viaggio che porterà prima dagli spiriti dolenti e poi con lui fino alla porta di San Pietro. Per favore, guarda se la mia virtù è tale da sostenere questo alto e insieme profondo cammino, prima di iniziare. Alto passo dopo alto ingegno della terzina precedente è come alto effetto tra due terzine. Dopo questo ripetersi 3 volte della parola alto, userò le parole giuso, qua giù, chinati, per poi concludere il canto di nuovo con alto e silvestro. In questo continuo salire e scendere, la valle, il colle, l'inferno e il paradiso. Affidi, perché non voglio essere abbandonato a questo compito, voglio essere sicuro che questo mi sia stato affidato. Tu dici che di Silvio il parente, corruttibile ancora, ad immortale secolo andò e fu sensibilmente. Tu dici che di Silvio il parente, padre, ancora corruttibile, soggetto a corruzione, andò al secolo, tempo, luogo, immortale, eterno, al di là. E fu sensibilmente, con la sensibilità del corpo. Tu, Virgilio, nella tua tragedia, hai scritto che il padre di Silvio, Enea, ancora con il corpo e coi sensi, andò negli inferi. L'onore di pronunciare il nome Enea me lo prendo tra qualche verso, come io stesso ho avuto l'onore di pronunciare i nomi Virgilio e Dio nel canto precedente. Anticipo quanto siano fondamentali le relazioni nella mia opera, chiamando l'eroe virgiliano nel primo canto figliuolo d'Anchise e adesso di Silvio il parente, da parens latino, proprio genitore. Costruzione che ritroviamo in altri classici come nelle Metamorfosios di Ovidio, dove per esempio Perseo viene nominato collegandolo ai suoi più svariati parenti. Evidenzio che non ho detto di Ascanio il parente, che è il primo figlio che ebbe con la moglie troiana Creusa, ma di Silvio il parente, che è il primo figlio che ebbe con la moglie Italica, Lavinia, quindi nato dalla commistione di sangue troiano-italico. La Sibilla Cumana guidò Enea nel suo viaggio nell'aldilà e la prima anima che gli mostrò, ovviamente di chi non era ancora morto, ma era uno sguardo sul futuro, fu: quel giovane, vedi, che si appoggia alla pura asta ha in sorte i luoghi prossimi alla luce. Per primo sorgerà agli aliti eterei, commisto di sangue italico. Silvio, nome albano, tua postuma prole che tardi a te carico d'anni la sposa Lavinia alleverà nelle selve. Re e padre, di re, da cui la nostra stirpe dominerà su Alba la lunga. Proprio come Enea, io mi appresto ad andare negli inferi corruttibile e sensibilmente, non con una visione, ma lui era Enea, io? Però se l'avversario d'ogni male cortese i fu pensando l'alto effetto c'uscir dovea di lui e il chi e il quale non pare indegno ad uomo d'intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero nell'empireo ciel per padre eletto. Perciò, se l'avversario di ogni male, Dio, gli fu cortese a Enea, pensando all'alto effetto, risultato che sarebbe dovuto uscire, ottenuto da lui, sia il chi, Enea, sia il quale, effetto, non pare indegno o ingiusto ad un uomo di intelletto, poiché egli fu dell'alma nutrice Roma e del suo impero eletto, scelto, per, attraverso il Padre, Dio, nel cielo dell'Empireo. Avversario d'ogni male, richiama i salmi. Tu non sei un Dio che si compiace del male, presso di te il malvagio non trova dimora. Un uomo di intelletto, pensando, comprende il perché Dio gli fu così cortese a concedergli quel viaggio, poiché
sia il chi, Enea, sia il quale, effetto, fu la fondazione di Roma stabilita come luogo santo. L'avversario d'ogni male, Dio, si mosse affinché Enea svolgesse il suo viaggio, mentre tra poco scoprirò che la nemica di ciascun crudele, Lucia, si mosse, avvertita da Maria, affinché io svolgessi il mio viaggio. Dopo superba Ilion e umile Italia arriva un terzo aggettivo immediatamente seguito da un nome proprio di luogo, Alma Roma. Nel senso letterale alma deriva dal latino almus, che nutre, che dà vita, beneficio, materno, buono, suave. Alma mater è la madre che alimenta i figli ed è un titolo che i romani davano ad alcune dee e nel mio periodo anche un epiteto delle università. Questo è il suo primo senso letterale, ma se scaviamo neanche tanto in fondo a voler dirlo vero, nella mia opera alma sta per anima di un morto. Il termine alma, 2 volte al plurale, ricorre 15 volte nella mia opera, 12 delle quali con questo significato, tra le quali in questa terza personificazione di un posto che non c'è più, una Roma morta. L'alma Roma, quella della fondazione che adesso non c'è più, espressione che nella costruzione ricorda tanto quella umile Italia, anch'essa del tempo di Enea, anch'essa che non c'è più, e quella superba Ilion, anch'essa del tempo di Enea, anch'essa che non c'è più, del canto precedente. Il significato di alma è anima di qualcuno che non c'è più. Cito in ordine decrescente 12 delle 15 ricorrenze totali dove ha questo significato. Paradiso 32. Baldezza e leggiadria quant'esser puote in angelo e in alma, tutta in lui, discorso riferito all'arcangelo Gabriele, creato prima degli uomini. Paradiso 30. L'alma dell'alto arrigo, morto. Paradiso 21. Quell'alma nel ciel che più si schiara, Maria, morta. Paradiso 18. L'alma che m'avea parlato, Cacciaguida, morto. Paradiso 9. Pria c'altra alma, prima di chiunque altro morto, prima di Cristo. Paradiso 4. Calma beata non poria mentire, di un abitante del paradiso, morto. Paradiso 4 di nuovo. Non fuor quest'alme, di anime morte. Paradiso 4, per la terza volta. L'alma la sua stella riede, dopo la morte risiede. Purgatorio 21. L'alma sorprende, l'anima di chi è in purgatorio è sorpresa, quindi di un morto. Purgatorio 8. Una dell'alme surta, una anima del purgatorio, quindi morta, che si era alzato. Inferno 8. Alma sdegnosa, riferibile all'Argenti, morto. Inferno 1. Alma Roma, anima di una Roma che non c'è più, morta. Il padre di tutti, Dio, non di lui, Anchise, per ritornare, padre eletto, ha scelto Enea dal suo cielo dell'Empirio, dove appunto Dio ha la sua città e l'alto seggio, Inferno 1. La quale e il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per lo loco santo, u siede il successor del maggior Piero. La quale, Roma, e il quale, impero, a voler dire il vero, fu stabilita come luogo santo dove siede il successore del primo, Pietro, Papa. Roma e il suo impero fu stabilito come luogo santo e sede del Papa, del primo di tutti, Piero, e del suo successore, venuto dopo di lui, successor Petri, in Purgatorio 19. Nel Vangelo di Matteo c'è scritto: rispose Simon Pietro: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. E Gesù: beato te, Simone, Pietro, figlio di Giona, perché né la carne né il sangue te l'hanno rivelato, ma il Padre mio che sta nei cieli. E io ti dico, tu sei Pietro, e su questa pietra edificherò la mia chiesa, e le porte degli inferi non prevarranno contro di essa. A te darò le chiavi del regno dei cieli, e tutto ciò che legherai sulla terra sarà legato nei cieli, e tutto ciò che scioglierai sulla terra sarà sciolto nei cieli. Il Papa è il successore del maggiore, del primo, che fu Piero, San Pietro. Ho personalmente citato la sua porta al termine del canto precedente e, piccola nota biografica,
San Piero è il sesto di Fiorenza dove sono cresciuto e Piero è anche il nome che ho dato a uno dei miei figli. A voler dirlo vero, delicato espediente che uso per aggiungere personalmente una parte finale alle parole scritte da Virgilio nella sua pagana Eneida, che non poteva sapere il futuro ruolo religioso di Roma, con la citazione, per l'appunto di nuovo del cristiano Matteo, in verità vi dico. Infatti, riportando ciò che ho scritto nella monarchia e nel convivio, che ora cito, sì come per esperienza si può vedere, e massimamente, di quello popolo santo nel quale l'alto sangue troiano era mischiato, cioè Roma, Dio quello elesse a quello ufficio, onde non da forza fu principalmente preso per la romana gente, ma da divina provvidenza, che è sopra ogni ragione. E in ciò s'accorda Virgilio nel primo dell'Eneida, quando dice, in persona di Dio parlando, a costoro, cioè agli romani, né termine di cose né di tempo pongo, a loro dato imperio senza fine. Un'altra citazione, sempre dal convivio, perché più chiedere non si dee a veder che spezial nascimento e spezial processo da Dio pensato e ordinato fosse quello della santa cittade. Per questa andata, onde li dai tu vanto, intese cose che furon cagione di sua vittoria e del papale ammanto. Per questa spedizione agli inferi, per la quale tu, Virgilio, gli dai vanto, forza nell'Eneida, intese delle cose che gli furono causa della sua vittoria e della veste, insediamento del Papa. Ripeto che l'andata di Enea, per la quale Virgilio lo vanta nella sua tragedia, lo sesto libro è incentrato su questo, fu fondamentale in quanto lo portò ad ascoltare i consigli del defunto padre Anchise, che contribuirono alla sua vittoria, che causò la nascita di quella Roma che fu stabilita per lo loco santo Usiede, il successore del Maggior Piero. Seconda terzina consecutiva che termina con un riferimento al Papa in quanto conseguenza della discesa terrena negli inferi del pagano Enea. Da adesso inizierò a parlare dell'ascesa celeste in paradiso svolta da San Paolo, che è invece causa, conforto per essere precisi, della fede cristiana, ma non menzionerò più né Papa né Chiesa di Roma. Andovvi poi lo vas d'elezione, per recarne conforto a quella fede che è principio alla via di salvazione. Ci andò poi, nell'aldilà, il vaso d'elezione, per recare conforto a quella fede, nel Cristo, che è principio alla via di salvezza. Dopo il pagano Enea, in una sola terzina, il vaso d'elezione cristiano, citazione estrapolata dagli Atti degli Apostoli. San Paolo, che fece il viaggio nell'aldilà, parlando di sé in terza persona e non sa se con il corpo o senza, non negli inferi ma in paradiso, nel terzo cielo, come scritto nella seconda lettera ai Corinzi, per dare conforto alla fede in Cristo che è l'inizio per la via che porta alla salvezza. La fede in Cristo, nel suo messaggio, è il principio, l'inizio della via che porta alla salvezza e che nella prima terzina del primo canto definisco via smarrita. Non la fede nella Chiesa di Roma e nei suoi papi successori di San Pietro, fondata certo per volere di Dio, ma dal pagano Enea, che è condannato nel limbo e dannato con Virgilio lì. A conferma di ciò, quando San Bernardo descrive i vari livelli della rosa dei Beati in Paradiso 32, la separazione è addirittura lì che sono tutti beati e che già dal Paradiso 3 chiaro mi fu allor come ogni dove in cielo e paradiso, è incentrata secondo lo sguardo che fe la fede in Cristo. Da questa parte, quei che credettero in Cristo venturo, dall'altra parte, quei che credettero in Cristo venuto. In Paradiso 19 scrivo: a questo regno, paradiso,
non salì mai chi non credette in Cristo. Negli Atti degli Apostoli si racconta la storia di Saulo, che mentre si dirigeva a Damasco per incatenare tutti gli appartenenti a questa via del Cristo, fu folgorato dalla visione del Cristo stesso e divenne cieco. Cito: il Signore a lui, Anania, su, va nella via chiamata diritta, perché costui, Saulo, è un vaso scelto da me, perché porti il mio nome. Anania raggiunse Saulo e gli impose le mani perché recuperasse la vista, come gli aveva detto di fare il Signore. Tale Saulo si convertì e cambiò il nome in Paolo, poi divenuto San Paolo, e si proclamò apostolo delle genti nel libro dei Romani. Catturato, si appellò al giudizio dell'imperatore, in quanto era cittadino romano, e per questo anche il suo viaggio si concluse a Roma, dove morì martire. Enea e Paulo, un pagano e un convertito cristiano, entrambi sono stati scelti per andare e tornare dal regno dei morti. Entrambi morirono a Roma, ma in 2 libri e con 2 andate e con 2 risultati opposti. Enea nella pagana Eneida, negli inferi, cagione del papale ammanto, e dell'alma Roma terrena. Paolo nel cristiano Nuovo Testamento, nel paradiso, per recarne conforto a quella fede che è principio alla via di salvazione, e Purgatorio 32, di quella Roma celeste, onde Cristo è romano. Perciò, in pro del mondo che mal vive, terreno, al carro della Chiesa, tienor gli occhi. Concludo questa citazione perché anticipa il perché io devo fare, dopo loro 2, questo viaggio ultraterreno da vivo. E quel che vedi, io nel viaggio, ritornato di là, tra i mortali, fa che tu scrivilo. Ma io, perché venirvi, o chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono, me è degno a ciò, né io né altri il crede. Ma io perché ci devo andare, o chi lo concede? Io non sono Enea, non sono Paolo, di essere degno di ciò, questo viaggio, non lo credo né io né altri. Insomma, nel primo canto ho capito dove andiamo, prima dai dolenti e poi dai contenti. Adesso spiegami perché io e chi me lo concede, perché io non sono né l'eletto Enea né l'eletto San Paolo, e nessuno crede che io sia degno a ciò. Finalmente al verso 32 faccio i nomi. Non più figliol d'Anchise, di Silvio il parente o Vas d'elezione, ma Enea e Paolo, proprio e solo loro 2, citati nello stesso endecasillabo. Un terzo luogo, oltre all'aldilà e a Roma, scavando più nel profondo, accomuna Enea, Paolo e me, quello verso Creta e il suo veglio, ma tratterò in seguito di questo. Ben inteso, io, Enea e Paolo non siamo gli unici ad aver compiuto da vivi andata e ritorno il viaggio nel regno dei morti. Solo nelle Metamorfosios Ovidio parla anche di Eracle e Morfeo, che citerò in seguito. Dell'ultimo scrive: sottoterra scende l'ombra di Orfeo e tutti riconosce i luoghi che aveva già visto prima. Poi, cercandola nel campo dei beati, ritrova l'amata Euridice e la stringe in un abbraccio appassionato. Qui ora passeggiano insieme. In questo secondo canto però mi interessa riferirmi proprio e solo a loro 2, Enea e Paolo. Perché se del venire io m'abbandono, temo che la venuta non sia folle. Se savio, intendi me, ch'io non ragiono. Perché se io mi abbandono, lascio andare nel venire, temo che la venuta non sia, possa essere, folle, oltrepassi i limiti concessi. Sii saggio, prudente, intendi meglio ciò che ho detto, perché io non ragiono, non so argomentarlo. Non voglio abbandonarmi, lasciarmi trascinare in questo viaggio. Voglio essere consapevole e voglio che mi spieghi perché devo andare e chi me lo concede.
Non voglio superare i limiti concessi a un uomo. Folle, parola che con ingegno ricollega me di questo secondo canto con l'Ulisse d'Inferno 26, che superò i limiti imbarcandosi in modo folle per arrivare dove non si può, facendo un uso fraudolento della lingua infuocata, senza alcuna guida né permesso. A conferma, alto passo viene usato solo qui e in Inferno 26. E quale quei che disvuol ciò che volle, e per novi pensier cangia proposta, sì che dal cominciar tutto si tolle, tal mi feci io in quella oscura costa, perché, pensando, consumai l'ampresa, che fu nel cominciar cotanto tosta. E come chi disvuole non vuole più ciò che volle prima, e per nuovi pensieri cambia la proposta iniziale, così che dal cominciare tutto completamente si toglie, ritira. Tale mi feci io in quella costa oscura, fianco oscuro, perché pensando, ripensandoci, consumai, terminai l'impresa che nel cominciare fu così tanto tosta, precipitosa. Similitudine. Io feci come quello che prima voleva fare qualcosa e poi ci ripensa e non inizia nemmeno, che solo a pensare di cominciare un'impresa già decide di finire prima di iniziare. Insomma, il primo canto finisce con me disposto a partire e il secondo canto inizia con me che non voglio più farlo, o perlomeno, ripensando a cosa dovrò affrontare e a chi lo affrontò prima di me, non mi sento in grado né so chi mi ha concesso di farlo. La costa sulla quale io e Virgilio stiamo parlando è oscura, perlomeno nel senso letterale, perché, ricordiamo l'inizio del canto, lo giorno se n'andava e l'aere bruno.